4, 3, 2, 1, vai, 20, no, destra 3 più apre, per destra 4 apre, 100, destra 5, 20, frena sinistra 1, gira, frena, sinistra 1, gira, per destra 1 più gira, 30, no, destra 3 veloce, 40, no, destra 2 su ponte, no, destra 2 su ponte, per sinistra 2 meno gira, 40, sinistra 3 meno tieni, Ale, in destra 2 meno gira, per tornante sinistro, continua sinistra 6, ai cartelli, sinistra 3 meno tieni, 3 meno tieni, in tornante destro, non muovere tanto il volante, 10, destra 3 più apre, 20, destra 4 tieni, 20, specchio sinistra 1 gira, sinistra 1 gira, 10, destra 3 lunga apre, e sinistra 6 che diventa sinistra 3 meno gira, diventa 3 meno gira, in destra 2 meno gira, 30, palo sinistra 3 meno, sinistra 3 meno, anche qua, 20, destra 2 meno, in sinistra 2 meno gira, 70, destra 4, in tornante sinistro, in destra 6, 30, destra 4 lascia, in tornante destro, va che muove tanto eh, per sinistra 4 più, 60, destra 5 meno lascia, e sinistra 5 tieni, per destra 5 meno, e sinistra 6, in destra 3 tieni, 3 tieni qua, in tornante sinistro, in sinistra 4, per destra 4 apre, 100 a vista, sinistra 4, per destra 3 più, 3 più, 40, no tornante destro, non tagliarlo eh, 20, sinistra 3 lunga gira, in destra 3 meno, e sinistra 5, 60, destra 4 tieni, in tornante sinistro, 50, palo destra 6, 50, destra 5, 50, alla campana destra 2 più, 2 più qua eh, in sinistra 3 meno apre, destra 4 e sinistra 5, 40, tornante destro, 20, chicane sinistra, per destra 6, calmo, 150, alla scala destra 5, che diventa 3 meno, 50, chicane tripla sinistra, mi raccomando adesso la discesa eh, al cartello scende sinistra 3 più, ecco, 10, scivola, destra 3 meno, gira, qua scivola, in sinistra 3, e destra 4, 70 a rail, sinistra 3 meno, 3 meno qua, in destra 3 tieni, sinistra 4 tieni, in destra 3 meno, in sinistra 3 meno, e destra 5, 20, a rosso sinistra 3, 3 qua, per destra 3 meno, e sinistra 5, 20, destra 3, in sinistra 3 più apre, 10, sinistra 2 gira, e destra 3 meno, gira, 30, sinistra 3 più tieni, per destra 4 meno, lascia, destra 4 meno, lascia, e sinistra 4 lascia, 10, sinistra 4 meno, in attenzione destra 2 balla, in sinistra 4 tieni, e destra 2 balla interna, 20, sinistra 6 doppia, 50, destra 5 meno, 70, occhio qua infatti, alla staccata che è sconnessa, qua che balla tutto, sinistra 4 meno, 30, a rail, sinistra 2 più, e destra 3 apre, in destra 2 più, 20, alle zebre sinistra 2 più, 30, alle zebre sinistra 3 meno, 20, non farla ballare così, destra 4 lascia, che diventa tornante destro, in sinistra 4, per ritardo a destra 3, 30, destra 3 meno, in sinistra 3 lascia, che diventa tornante sinistro, piuttosto scalami una marcia in più, eh, in destra 3, 40, a sinistra 2 più lunga chiude, 2 più lunga chiude, 20, tornante destro, 30, giù tutto, destra 3, 30, sinistra 4, che diventa tornante sinistro, diventa tornante sinistro, per destra 5, 30, occhio al tombino sinistro, destra 1 doppia, 70, tornante sinistro, tornante sinistro, in sinistra 5, destra 2, e sinistra 1 gira, 1 gira, 50, ritardo a destra 3 apre, per sinistra 4 più apre, 70, agli specchi destra 3, 3 qua, e sinistra 4 più apre, 60, chicane sinistra, 20, boh, parla.